Signori e signore, voglio raccontare qualche piccola cosa, qualche piccola, diciamo un piccolo fatto vero. Una sera, mentre che sono andato a fare un po' di musica dentro un locale, arriva uno, dice, mi ha invitato a suonare, dici devo fare il compleanno, sei in grado a farmi qualche suonata? Sì, ho sentito la tua musica, mi piace moltissimo. Va bene, ho detto io vengo, ho detto. Quando sono arrivato là, mi disse, oh, a me, se non mi canti azzurro, non ti pago. Ho detto, ma che vuoi? Dico, tu devi andare da Adriano Celentano, mica io faccio canzoni da Adriano Celentano. Io faccio musica da Carmelo Coccaro. Disse, no, se non fai la canzone azzurra, non ti pago. Azzo, ho detto, ma questo sta parlando sul serio. Poi, signori miei, cosa ho fatto? Ho detto, devo provare, se no nemmeno la benzina che guadagno stasera, nemmeno la benzina per me, per camminare con la macchina. Arrivo, comincio a cantare. Cerco l'estate tutto l'anno, dall'improvviso, eccola qua. Disse, basta, questo non è azzurro. Non è azzurro, boh, che cazzo ne so io. Arrivo con santa pazienza, comincio a cantare. Azzurro il pomeriggio è troppo azzurro, lungo per me. E non accorgo che era fiore senza di me. Bravo, questo è azzurro. Ho detto, ma allora qua siamo fregati. Signori miei, solo che sentono la parola azzurro. Non gli interessa pure che sei stonato, pure che non sai cantare, non interessano proprio, interessa, senti di nuovo azzurro. Ho detto, se è così, non lo so. Comunque, ci sono riuscito. Vediamo la prossima volta. Allora, mentre tu non devi aggiornare, già aggiornare fino a famosa personaggio successo per tutto il mondo. Ma cosa vuoi fare tu? Non è la famoso, è una persona che mi piace per tutto il mondo. Poi, sugli anni 60, arrivò Vasco Rossi, ma proprio una canzone che aveva avuto successo per tutto il mondo. Ma come fanno, come fa il pubblico a comprare il disco? Ma non è per il Vasco Rosso, quella è una persona intelligente, che capisce la gente con quelli che vogliono. Questa canzone veramente che ti fa sentire male solo che la senti. Voglio una vita spericolata, voglio una vita piena di guai, voglio una vita che non mi fa dormire mai. Ma se noi non possiamo dormire nemmeno un paio di minuti e ci lamentiamo, Maronna mia, aiutami. Oh, lo dite voi, quelli che state bene, quelli che state bene quando state malati, poi dicete, oh, Madonna mia, aiutami. Ma se questo cantate questa canzone voglio una vita spericolata, perché comprate il disco? Perché? Perché? Ma noi siamo adesso nel 2012 e ancora queste canzoni fanno giro per il mondo. E ancora queste canzoni le seguono dappertutto. Ma possiamo essere, ma che dobbiamo essere noi? Dobbiamo accettare anche queste cose. Voglio una vita piena di guai, ma già siamo combinati così, siamo già struppiati. E poi vogliamo pure una vita piena di guai. Azzo mure, ma cazzo mure. Ma tu avete già con Vasco Rosso? Vasco Rosso quella è una persona famosa. È una persona quando ce l'ha quattro anni. Ce l'ha quattro anni. È molto famoso quello lì.
l'anni 60, arriva un grande cantante Gianni Morandi, quella bellissima canzone. Io voglio per me le tue carezze, se io t'amo più della mia vita, ritornerò in ginocchio da te. Ma Gianni, questa canzone mi piace moltissimo, sei stato sempre il mio cantante preferito e sei ancora oggi, sei sempre un grande. Però, non ritornerò in ginocchio da lei. Tante cose. Ma come? Vai in ginocchio a una donna. Già la tratti con i guanti bianchi, non gli fai manca niente, tutto bello, tutto perfetto. Quando cominciano a destra, a sinistra. Il primo momento che quando ti vedo, ma amore, cosa mangi, cosa mangi? Tutto piace a tutti questo. Poi un po' di tempo. Tu sei stato stronzo, ignorante, vuole piatte per tutto. Oh, non ci tornerò. Mi devo mettere in ginocchio a una donna. Oh, ma che siamo noi? Siamo pupe, siamo pupazzi. Dobbiamo essere anche uomini, cazzo. Oh, cazzo. Cosa dici? Io Gianni Morandi è molto famoso, mi piace moltissimo. Dove trovo questo dopo Gianni Morandi? Quello così bravo. Poi arriva un'altra bellissima canzone. Lo tengo di nero, oh, lo tengo di nero, oh, oh, lo tengo pure di nero, oh, che cazzo. Poi arriva Pino Daniele, un successo internazionale, un successo veramente internazionale. Quella bellissima canzone, non mi cacà, non mi cacà. Facevano le file le donne per andare a vedere, per andare a sentire questa bella canzone. Facevano le file, in discoteca, tante dischi dappertutto che dovevano comprare questo disco. Ma fantasia, tante cose, ma veramente, non lo so, non lo so. Ma che devo mettere con queste persone famose? Ma che non Daniele, quello c'è un successo internazionale, lo sbravo, quello... Ma c'è un successo veramente che quello non finisce mai. Una cosa ti credi, Carmelo? Tu ti senti? Poi tanti anni Bruno Vespa, un grande giornalista, Bruno Vespa, scusate, Vespa, ho capito male. Più di 1000 puntate, signori miei, più di 1000 puntate. Tutta la gente la sera ascolta porta, finestra, buchi, portosoni, portosiedi. A tante genti famosi davanti a Bruno Vespa, tanti personaggi dello spettacolo, tanti politici, tutti sotto Bruno Vespa, porta, finestra, buco, tapparietto. Però, voglio dire una cosa, questa è una cosa importante, porta, finestra, però, questa parola la devo dire, mi fanno le mani così, Quando c'è qualcosa per televisione, qualcosa che è interessante, qualche partita, qualcosa, quando tu vuoi ascoltare, vuoi vedere la televisione,
quando tutto un tempo pam, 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 ti chiudono la porta in faccia, ti chiudono la televisione, che non puoi vedere. Ma almeno, signori miei, potete spiegare a questi italiani che siamo 60 milioni di italiani sperduti per il mondo? Potete dire, la televisione, questo programma si chiude, la pubblicità, fanno la pubblicità un mese prima, quando arriva un paio di secondi prima, chiudono la televisione e milioni di persone, nessuno parla, tutti zitti. Poi dite che voi volete bene agli italiani, ma a chi lo dovete dire questo? Che lo dovete raccontare le favole? Raccontavamo la barzelletta ai bambini quando vanno a letto, cantavamo la ninna nanna. Questo, chi vuole bene questo qua? Vogliono bene questi, i soldi, dove sono soldi c'è bene. Però ricordatevi bene, una cosa bella che esiste in questo mondo, anche i ricchi devono morire, però arriva un giorno che quei ricchi possono comprare le medicine, invece quello povero non compra, non possono. Quando arrivano persone importanti, è arrivato il Papa, è arrivato il Presidente, è arrivato, ma chi siamo noi? Vi devo dire la verità, io ce l'ho proprio qua, ce l'ho. Noi non siamo niente. Noi siamo noi stessi. Siamo veramente noi stessi, siamo. Non c'è nessuna persona più grande di me. E non c'è nemmeno una persona più piccola di me. Bisogna rispettare a tutti. Se siamo fratelli di Dio, siamo fratelli in questo mondo, siamo da una sola mamma, un solo padre, dobbiamo essere veramente, noi dobbiamo essere. Se dobbiamo essere forti noi stessi. Le favole non ci piacciono, le barzellette non mi piacciono, piacciono i fatti. No, parla oggi questo, domani, dopodomani. In queste cose veramente dobbiamo essere forti e facciamoci una risata quando ci vuole, Quando ci vuole. Se ho offeso qualcuno, mi potete richiamare, potete dire tu hai sbagliato. Però una cosa giusta in questo mondo, la verità, perché la verità fa male a tutti. Mi ha fatto paura, io ho avuto paura quello che tu hai detto. Ho fatto così brutto, ho fatto paura. Scusa, ho sbagliato, la prossima volta parlo un po' più. Ho fatto così brutto, io una cosa è successa, questo non l'ho ammazzato, io mio. No. Va bene, ho capito che sei bravo per me, piccolo. No, sei tu piccolo, io sono grande. Sono io piccolo, non sapeva. Ma senti un po', lei mi ha detto sempre, persone famose, mi ha detto che io non ero così bravo. Ma ti posso fare una domanda? Ma tu sei famoso? Per me è una domanda proprio toccante. Devo dire la verità, io non sono famoso, però mia moglie è famosa. Tutti gli uomini che incontro per strada si